Le vostre guide si fermano e mi chiederanno di fare dei cambi Cambiamo spesso destra con sinistra, avanti con dietro L'importante è sempre non cambiare sopra con sotto, cioè non rovesciare il tumore Wow, che bello, indietro Quelli che sono seduti a sinistra pagaino in avanti Perfetto, adesso tutti in avanti E stop E via così Ancora avanti Molto bene, avanti fortissimo Avanti fortissimo Attenzione Indietro Indietro Stop, perfetti Come si dà al cinque gommone Si tirano su le pagaglie Si dice per noi Molto bene I guadagli servono per fare slalom con le cannone Si abbassano e si costruiscono dei percorso Bene, avanti così Ale Stop, perfetto E di nuovo avanti E stop Avanti Stop E di nuovo Sopra Indietro Ancora indietro Vediamo un po' se ci aiutano Tacci dentro Perfetto così Benissimo Andiamo nelle onde Senti avanti Via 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 Venti così Ancora Vieni via Vai vai Andiamo Ancora avanti Andiamo Qua si entra O soldatino O a bomba O di testa O a bomba O a dritto con un palo Andiamo a casco Ok Poi dopo Ruotate verso i gommoni Vai l'acqua Oltre l'acqua Oltre l'acqua Oltre l'acqua Oeeh Oeeh Dai Via verso il vostro bambone Oeeh Vai veloci Ci può rifare Vai con velocità Dai Oeeh Con velocità Dai Veloci Oeeh Oeeeeh Oeeh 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 Quindi Ti dobbiamo E' per noi Piff! Avanti forte! Indietro! Molto bene! Provi a ripartire? Sì! Avanti! Non è così! Avanti, avanti ragazzi! Ora andiamo a fare la giostra! Iniziate a pensare se siete seduti a destra o a sinistra! Adesso tutti avanti velocissimi! Via, via, via! Ancora, ancora, ancora! Ancora! Perfetto! Destra avanti, sinistra e indietro! Destra avanti, sinistra e indietro! Non girare! Velocissimi! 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 Gira, gira, gira! Ancora! Ancora! Ancora uno stop! Su le pagaie per noi! Piff! Indietro! Bene! Bene, avanti! Senza pietà! Ma non era uno scherzo! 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 Che è successo? Sei scivolata! Non era uno scherzo! Non era uno scherzo! Non era uno scherzo! Ancora indietro! Stop! E avanti! Bravissimi! Ok! Sinistra avanti, destra e indietro! Dai che si gira! Sinistra avanti, destra e indietro! Vai, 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 vai! Ancora! Ancora! Altro giro! Voi! Ancora uno! Via! Voi! Voi! Stop! Stop! I sacchetti sono sotto i sedili eh! Bene! Avanti! Bene! Avanti! Fatemi le smorfie! Dai! Dai! Ho preso velocità, cazzo! Occhi che ti supera il curva! Supera il curva! Supera il curva! Supera! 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 Guarda che non vado a picchiare da qualche parte! Ah! Chi era con me? Supera! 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 E adesso ripartire con casino! Supera! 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 In America! Supera! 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 Supera, Supera! la lista